Buonasera a tutti, sono Barbara Forresu, mi occupo di sociale e assistenza alla persona e sono consigliera uscente. In questi anni la mia attività di consigliere comunale si è concentrata soprattutto nel settore dell'associazionismo, rappresentando la maggioranza all'interno del direttivo Proloco. Proloco, che ci piace ricordare, si è resa sempre disponibile a collaborare con la nostra attuale amministrazione, dandoci così la possibilità di lavorare in armonia tra e con le associazioni. A loro va il nostro ringraziamento. Poi ci è stata data un'altra grande opportunità, quella di partecipare e poter porre una particolare attenzione ai progetti dei servizi sociali. A riguardo cito giusto 2 dati. Sono stati attivati dei servizi di inserimento lavorativo per soggetti svantaggiati, quali inoccupati, invalidi e soggetti fragili. Da premettere che la fascia più debole della nostra comunità è rappresentata dagli anziani e contiamo nei prossimi 5 anni di lavorare di più per loro e creare più servizi di tutela per tutte le persone inabilitate che sono affiancate da amministratori di sostegno, difendendo il loro diritto alla salute e sperando di poter realizzare un centro di aggregazione. Ci tengo anche a ricordare che in piena emergenza pandemia Covid sono stati stanziati dal Governo e dalla Regione Sardegna oltre 300.000 euro che sono stati distribuiti alla popolazione in buoni spesa, sgravitari, utenze domestiche e attività commerciali. Fermamente convinta che meritiamo, la nostra sindaca Elvira Osai, tutto il nostro gruppo, tutti i nuovi ragazzi che hanno una grandissima energia e che ci stanno veramente trasmettendo tanto, meritiamo secondo me di continuare per questo percorso. Io vi chiedo nuovamente la fiducia. Io sono Barbara Forresu, lista numero 2, riprendiamo il filo, candidata Elvira Osai. Buona serata a tutti.